preghiera da recitare al signore per ringraziare per l'anno appena passato e per quello appena iniziato e per offrire i nostri buoni propositi signore alla fine di questo anno voglio ringraziarti per tutto quello che ho ricevuto da te grazie per la vita e l'amore per i fiori l'aria e il sole per l'allegria e il dolore per quello che è stato possibile per quello che non ha potuto esserlo il regalo quanto ho fatto quest'anno il lavoro che ho potuto compiere le cose che sono passate per le mie mani e quello che con questi ho potuto costruire io offro le persone che ho sempre amato le nuove amicizie quelle a me più vicine quelli che sono più lontane quelli che se ne sono andati quelli che mi hanno chiesto una mano e quelli che ho potuto aiutare quelli con cui ho condiviso la vita il lavoro il dolore e l'allegria oggi signore voglio anche chiedere perdono perdono per il tempo sprecato perdono per i soldi spesi male perdono per le parole inutili e per l'amore disprezzato perdono per le opere vuote per il lavoro malfatto per il vivere senza entusiasmo e per la preghiera sempre rimandata per tutte le mie dimenticanze e per i miei silenzi semplicemente ti chiedo perdono signore signore dio signore del tempo e dell'eternità tuo e l'oggi e il domani l'inizio il passato il futuro e oggi all'inizio di questo nuovo anno io fermo la mia vita davanti al calendario ancora da inaugurare e ti offro quei giorni che solo tu sai se arriverò a vivere oggi ti chiedo per me e per i miei la pace ed allegria la forza e la prudenza la carità e la saggezza voglio vivere ogni giorno con ottimismo e bontà chiudere le mie orecchie ad ogni falsità le mie labbra le parole bugiarde ed egoiste o in grado di ferire apri invece il mio essere a tutto quello che è buono così che il mio spirito si riempie solo di benedizioni e le sparga a ogni mio passo riempimi di bontà ed allegria perché quelli che convivono con me trovino la mia vita un po di te signore dammi un anno felice e insegnami a diffondere felicità nel nome di gesù amen